Franco! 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 Dopo una dura battaglia elettorale, Franco Alfieri è stato eletto sindaco di Capaccio Pestum nella seconda tornata del ballottaggio contro Italo Voza. 6.221 voti ottenuti dall'ex sindaco di Agropoli contro i 5.390 dell'avversario che aveva creduto nell'impresa facendo l'apparentamento politico con Enzo Sica. Già dai primi risultati dello spoglio Alfieri è andato subito in vantaggio tenendo una media del 53% confermata poi alla fine con un risultato ufficiale del 53-58% contro il 46-43% di Italo Voza. Da registrare un ammanco di 238 voti rispetto al voto del 25 maggio per il nuovo sindaco di Capaccio Pestum che 15 giorni fa ne ottenne 6.459. Ieri sera dopo la chiusura dei seggi grande festa in via Magna Grecia con una folla strepitosa che ha acclamato il nuovo sindaco con fuochi d'artificio, tifo da stadio e il classico sollevamento da campione. Alfieri molto emozionato, evidentemente entusiasta e felice non ha nascosto la commozione per il risultato raggiunto, soprattutto dopo una campagna elettorale velenosa e offensiva che lo ha davvero provato. Questa vittoria la voglio dedicare a Franco Palumbo che mi chiese di promettergli di candidarmi e vincere per portare il cambiamento a Capaccio Pestum. Queste le prime dichiarazioni di Franco Alfieri rilasciate ieri sera ai microfoni dell'emittente Stile TV. Questa mattina invece il nuovo sindaco di Capaccio Pestum si è recato in comune e subito dopo ha postato le foto sul suo profilo Facebook salutando i cittadini. Buongiorno Capaccio Pestum. Queste le parole di Alfieri. Sono già al lavoro per voi. Stamattina ho avuto già un primo contatto con alcuni dipendenti comunali. Nei loro occhi entusiasmo e tanta voglia di contribuire alla crescita di questa straordinaria comunità. Gomito a gomito, con dedizione, sacrificio e passione. Grazie ancora.